buongiorno, mi presento, vengo da Marte, stamattina sono sbarcato in prato della mano. Stanco e stralunato per il viaggio interspaziale, ho cercato di ambientarmi, ho comprato un giornale. Ho letto il titolone, capitato sotto tiro, vince Bitonci, torna a casa, vince Bitonci, torna a casa. E io da straniero non capisco che vuol dire, fermo una vecchietta e le chiedo il suo parere. Conta Giovinotto ha vinto la legalità, che se massa negri in questa città. Cassa ha avuto a fare mantenerli ancora qua, mandemo in tutti casa, fammi la carità, mandemo in tutti casa, fammi la carità. Dopo non capisco questa lingua complicata, cerco una persona un poco meno acculturata. Nel verde di un bel parco trovo un ragazzo sveglio, gli chiedo chi dei due secondo lui sia meglio. La Lega mi fa schifo, se no com'è razzista, e Massimo Bitonci è il primo della lista. Vogliamo democrazia, vogliamo più libertà, vogliamo più salsa yogurt sopra questo che va, vogliamo più salsa yogurt sopra questo che va. Fino a non capire cerco altre soluzioni, il mio vagabondaggio mi porta fino ai bastioni, è pieno di individui abbronzati e rumorosi, vestiti tutti uguali, sono forse un po' noiosi, è vero sono più scuri e poco giudiziosi, ma in fondo questi negri non sono pericolosi, ma in fondo questi negri non sono pericolosi. Uno mi strattona, mi offrono da bere, un attimo e trangugio, un intrudo in un bicchiere. Mi sento un po' più allegro e riunisco al loro grido, chi non salta è comunista, torna a casa Ivo. Chi non salta è comunista, torna a casa Ivo. Mi sento un po' stordito, mi duole già la testa, allora mi allontano per un poco dalla festa. In piazza Insurrezione c'è un banchetto colorato, ma le facce sono scure, chiedo loro cos'è stato. Ha vinto la paura, ha vinto l'ignoranza, adesso vado a Bergamo a farmi una vacanza. Adesso vado a Bergamo a farmi una vacanza. Padovani sono davvero strani, ancora non mi è chiaro cosa sia successo ieri. È stata una battaglia, è stata una partita, di certo non sono l'unico che l'ha capita. Devo tornare a casa, mi aspettano per cena, prendo l'astronave e riparto in un baleno. Un lampo Marte ricompare alla mia vista, è il pianeta rosso, ma non è mica